ce l'ho piccolino proprio sotto l'albero preso sotto l'albero l'ho bucato bene ma sai cos'è che quando mangiano vengono ci vengono incontro quindi non la senti l'ha mangiata questa è un po più bellina questa è la voglia della fatina si è ritratto si mamma mia ragazzi si attacco spettacolare piccolino ma ci sta sta un culo mi ha mangiato mi ha mangiato la codina qui nel Laos piccolino stavo cercando di collegare la videocamera ce l'avevo a molla non ce l'avevo la canna in mano si cioè la sta già digerendo praticamente non era neanche appoggiata ce l'aveva neanche agganciata un altro bassetto cosa direbbe quinta valle di questo tuo approccio l'estrazione l'ha ingoiata come si deve sembra di sì ci sta questa mi ha mangiata super timidissima grande chi ha doppietta si questa è bella ce l'ho ce l'ho boh ora vediamo qui praticamente spiombata ragazzi gombina da 4 pollici e mezzo rachad un piombo da un grammo e mezzo in testa giusto per farla andare un po' più sul fondo derivato un minibus piccolino ma ci sta è come quello di prima a scarroccio proprio lo rilascio ce l'ho ce l'ho uh ragazzi persicogeno bello speriamo che ce ne siano altri un altro questo è un bus purtroppo ragazzi la giornata non è delle migliori c'era un po' più di attività ho slamato credo un luccio ho perso l'ho rotto purtroppo chiaro a bus e poi da lì in poi solo pesce così però dai sono divertenti qui è qui è Grazie.